Ma quanto l'hai pagato al mezzo? 20 milioni 20 milioni? Sì Testa di bucca, 20 milioni è troppo Faccia di zaino, il mio monopattino c'ha il manubrio in carbonio, il basamento in rame e le ruote in plastica 20 milioni mi hanno inculato Eh, sti che d'ha inculato, ti fai sempre figare, sei un cistone, ti do uno schiaffo che ti unisca i puntini lì, da un da 15 Senti un attimo, falco clonato, guarda che con questo affare qui si evitano le stragi del sabato sera Perché? Ci si schianta il lunedì mattina, il mercoledì appanto e il venerdì pomeriggio E poi ti voglio fare sta domanda Cosa facciamo stasera? Ah, stasera partiamo, poi facciamo... Sono annoiato di brutto Sono così annoiato che mi palleggio con le palle Oh, c'è un ictus? No, no, c'ho un'idea Che cosa facciamo? Sai cosa facciamo? Raduniamo i cumpo e facciamo macello Ma facciamo tutto un macello, spacchiamo, andiamo, facciamo... Sì Che cazzo facciamo? Scippiamo le vecchiette Ancora con le borse? No, no, proprio le vecchiette, le tiriamo su di peso e ci mettiamo a correre Ma dove ci guadagni? In salute, si sviluppano i bicipiti Veramente? Allora facciamo questo, dai Però ci serve qualcuno che faccia da palo Oh, c'è un attacco d'ansia? Eh no, c'ho un'idea, c'ho una persona che fa per noi E chi è? Capocenere! Capocenere, chi è? Otto bene, Otto bene, Otto bene, Otto bene Capsula, il palo lo voglio italiano Ma poi mica ce la fa questo, va Ah, pantucco, dimmi, dimmi Sentimi un attimo, capo Vai qua fuori a rigare le macchine col chiodo Senti, ora il palo ce l'abbiamo allora Però ci vuole un posto dove metterlo Ehm, dove? Capsula Ma come sta questo? Cosa? Ma come sta questo? E' chinato Ma dai, che sbattimento Dipende dai punti di vista Allora, il palo ce l'abbiamo, la storia c'è partita Cioè, ci manca solo che Ehm, praticamente capocenere che fine ha fatto Ma se non so Oh, capo Eh Com'è andata? Otto male, Otto male, Otto male Perché? Eh, prova tu a gaffiare la macchina col chiodo Ma come sta questo? Esatto, ma Ma che maledica, il palo non ce l'abbiamo più La storia c'è partita Oh, c'è un'altra idea? No, no, mi viene da vomitare Veramente? Stai malissimo Oh, no Oh, no